Oh ragazzi, aspettate un attimo Devo andare in magno Vai, vai, vai Sono scema, sono scema, sono scema Sono una cogliona Sono una cogliona Ok ragazzi, se è capitato anche a voi Taggate il vostro amico o amica Qui sotto nei commenti E se questo video vi è piaciuto, vi ricordo di lasciare un mi piace E condividere Ciao